E da manca va, di qua, di su, di giù, di là, la luna sorge all'olimo, e i palmipedo, neppure. Chissà dove sei cacciato. Perduto qualcosa? No, cioè, mi stavo chiedendo... Oh, benissimo allora. Un momento, prego. Seconda strofa. Palle beggia ed il soleon, all'arga e falde sbianca il mare. Come? Ma lei è un gatto. Uno stregatto astratto. La luna sorge all'olimo. Aspetti, non ce ne vada, la prego. Ecco ti servita, terza strofa. Oh, no, no, grazie. Volevo soltanto chiederle che strada devo prendere. Beh, tutto dipende da dove vuoi andare. Oh, veramente importa poco, purché io riesco... Beh, allora mi importa poco. Che strada prendi? Ehi, palmipedo, invece fu... a proposito se vuoi proprio saperlo è andato da quella parte